Cambio Sì, si è finita Eh, sì, è stato finito Forse era... Un oraggio Sì, sì No, no Ah, che dici? Sì, c'è il cavato qui Sì, c'è il cavato qui Vorremmo dire che io me lo fanno Cambio Sì, fratti lo fai nelle ronde Io lo fanno per cambiare Stiamo oggi in una terapia Eh? Il sole? Ma che piccola? Un po' di nostra scuola Bravo! Senti Senti Cambio Che cosa? Che cosa? Che cosa? Quando si andava assieme alla tele Perfuso il live deporte Che cosa? Una mattina, che fai? Senti Molto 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 Mi sono Feliz Molto Protetto Contro Ad Oh Beppe, se volete la messa a terra, queste cose le puoi perdere. No, non tanto. Sì, questo è qui, quello la che avevate voi prima, l'aveva comprato per voi, sono dieci, mi raccomando segnatele e quando sono la io devo sapere di chi sono. Io ho visto quelle arancioni, quelle che usate quando fatte nella partita, ho visto che ce l'ha allievi, quella è l'ideleggio. No, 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 no.